Messina, città ad alto rischio sismico, dove un eventuale piano di evacuazione in caso di emergenza lascia il tempo che trova. Il paradosso arriva proprio da una zona ad altissima densità abitativa, compresa tra il Viale Europa e l'Istituto Donorione, proseguendo anche verso Provinciale, dove anni fa, a causa dei lavori del tram, tutte le vie che incrociano il Viale San Martino sono state chiuse e sbarrate da pesanti fioriere, oltre che da transenne a New Jersey in cemento, posizionati a suo tempo dalla ditta appaltatrice Gepco Salk. Da via Lombardia, via Buganza, via Lazio, via Roma, via Donorione, via Brescia, via Monza e via Milano, tutte rigorosamente ostacolate. Si pensi, cosa potrebbe succedere in caso di una fuga d'emergenza, per cause di terremoti, incendi o in caso di necessità? Nessuno potrebbe spostare quelle pesantissime fioriere per consentire il passaggio dei mezzi di soccorso, vigili del fuoco, ambulanze, forze dell'ordine, protezione civile. Solo una via di fuga, cioè il Viale San Martino, oppure le strette viuzze parallele, oppure ancora percorrere una sorta di gincana fra sensi unici e deviazioni per arrivare sul Viale Europa. Se proprio è necessario, perché invece non installare delle barriere mobili, come passaggio a livello, oppure dei semafori che all'imminente passaggio del tram attivino la luce rossa? È necessario per la tutela dell'incolumità pubblica che l'assessore alla viabilità si renda conto dell'estrema situazione di potenziale pericolo. Il dopo potrebbe essere troppo tardi. Adesso cosa ne pensa la gente a tal proposito? Secondo lei è giusto che le strade vengano bloccate da queste fioriere che ne impediscono il passaggio? Perché all'inizio avevano detto che mettevano dei semafori intelligenti, poi non si è saputo più niente, il motivo non lo so. Quindi speriamo che qualcuno più intelligente degli altri fanno veramente questi semafori intelligenti. Chiediamo anche a lei, secondo lei è giusto che queste strade vengano chiuse con delle fioriere dove non è possibile accedere né con dei mezzi, con le macchine, anche mezzi di soccorso in caso di pericolo? Secondo me, vista poi l'ultima esperienza dell'alluvione di Giampilieri, insomma in caso di calamità naturale, mi dica lei come fa ad entrare in una di queste traverse qua dietro un mezzo di soccorso? È capitato qualche pronto soccorso? È capitato che per esempio qualche mese fa un camion dei pompieri ha dovuto necessariamente demolire un cornicione pericolante. Il camion dei pompieri per andare in una traversa qua dietro ha dovuto fare miriadi di giri con grandissime difficoltà. Che poi tra le altre cose, a prescindere da ogni cosa, si vogliono mettere delle fioriere. È ovvio che è una cosa sbagliata perché le strade non possono essere chiuse, ma volete mettere le fioriere? Curatele almeno, guardate la porcheria che c'è per terra. Per i propri interessi ci hanno fatto chiudere quasi a tutti e praticamente qua non passano più macchine, non vengono più persone, non si lavora più praticamente. In caso di maltempo queste fioriere creano molto disagio? No, col maltempo no, non creano disagio, anche perché non è che ci sono torrenti che possono creare. È capitato? Il discorso è che ci hanno chiuso le traverse e noi non lavoriamo più, infatti qua in questi anni parecchi locali hanno chiuso. È capitato di avere attività vecchissime. È capitato di avere bisogno di un pronto soccorso e i mezzi non hanno possibilità di passare? Non devo chiedere a me, io ho visto tempo fa un'autoambulanza bloccata sul Viale San Martino che doveva andare al Piemonte e non riusciva ad andare, è rimasta bloccata dentro il traffico e non poteva passare nemmeno dentro i binari perché era in un pezzo che non c'era praticamente l'apertura dei binari. Sì, quasi blocca tutto. Io vedo quando escono i vigili del fuoco nell'ora di punta, ci rimangono bloccati. Qua è stata la rovina di Messina. Messina non era tram, città da tram. Non so perché l'abbiano fatto, o per interessi propri, o perché non si sa, però comunque la classe politica a Messina non vale niente. Questo io lo posso garantire, che è una vita, e se potessi andarmene da Messina me ne andrei di corsa. Comunque le strade chiuse è un'indecenza, perché in caso di pronto soccorso, in caso di un intervento, come tante volte passano i pompieri e qua stanno mezz'ora fermi per poter attraversare
questa strada con le macchine ferme a doppia fila, negli angoli che non possono girare completamente i camion. E non so, se succede una catastrofe, noi dove andiamo? Come facciamo a scappare? Che siamo chiusi qui dentro. È capitato che c'è stato bisogno di un mezzo di pronto soccorso? No, tante volte, di ambulanze e così via che si sono dovute girare e andarsene. Ambulanze con la sirena spietata che dovevano salire e non potevano salire. Perché nell'uscita di Don Bosco qua si combina una fila che sta 2 ore ferma. Venite a ciclarla quella fila. Come se una volta questo non succedeva con le strade aperte. L'unica strada che permette comunque di far fluire un po' il traffico è il via l'Europa, che è l'unica strada che è libera. L'unica strada per entrare qui dentro è la via Salandra. Una volta che entri nella via Salandra, qui dentro entri in un labirinto. Non sai più da dove devi uscire. Allora, in maniera molto disinteressata, voglio fare un commento su queste fioriere che più che per abbellire sono servite a bloccare il passaggio alle macchine, il transito verso il viale, transito che a suo tempo ci dava delle grandi possibilità, ci evitava di fare manovre, perché questa strada che è rimasta chiusa ci consente di posteggiare, ma non ci consente di manovrare. Noi entriamo e dobbiamo tornare indietro per uscire. Questa è la più banale delle cose che voglio dire. Le altre me le riservo con i relativi commenti. L'altra cosa che ci tengo a dire è che purtroppo le poche attività che c'erano in questa strada ne hanno sofferto parecchio, come penso ne avranno sofferto altre attività nelle altre strade che hanno avuto questo trattamento. Comunque il buonsenso di chi le ha messe logicamente sarà anche in buona fede, sarà stato motivato dalla buona fede. Io le toglierei subito, fosse per me le toglierei subito. Capitato di avere bisogno dei pronto soccorso, dei soccorsi? Guardi, ancora no, ancora per fortuna non abbiamo avuto bisogno di urgenze, di pronto soccorso e tutto quanto può derivarci da una cosa del genere. Però se dovessimo avere, io sicuramente credo che avremo delle grandissime difficoltà. Quello che il politico, chi è stato, non mi interessa, non lo voglio sapere, quello che il politico non ha voluto capire, non ha voluto vedere, perché anche un bambino della scuola elementare potrebbe vedere una cosa del genere, cioè proiettando lo sguardo nel futuro, potrebbe dire ma domani non potrebbe succedere che un'ambulanza possa avere delle grandi difficoltà. Poi se volete anche un commento sul tram ve lo faccio. Se vuole, perché no? Tram inutile, completamente inutile per la maggior parte delle persone. Per qualcuno può anche andare bene, ma per la maggior parte delle persone è perfettamente inutile, perché quando il tram attraversa la città e poi per andare a Gravitelli devo prendere l'autobus, che cavolo lo prendo a fare? Eccolo qua!